Perché vuoi diventare un artista di successo o un cantante di successo? Forse questa è una domanda che parecchi non si pongono. Forse quasi tutti non si pongono. Oppure parecchi di quelli che si pongono questa domanda si rispondono con la solita frase, ovvero così divento famoso, così divento ricco. Ma non è un perché. Perché tu voglia diventare un cantante di successo, un artista di successo, la risposta non può essere perché voglio fare soldi o perché voglio diventare famoso. Questo in realtà, secondo me, è il problema principale proprio della musica attuale. Perché è un problema? Perché non puoi fare musica, non puoi fare arte senza un perché. Non è una cosa tipo voglio fare, che ne so, voglio quella maglia perché mi piace. Fine. No, se tu vuoi fare arte, vuoi fare musica, comunque vuoi creare qualcosa, deve avere un perché. Non puoi creare senza un perché. E infatti, appunto, credo sia proprio questo il motivo principale per il quale la musica attuale non ha nulla da dire, non esprime nulla, o comunque è tutto uguale. Proprio perché credo non ci sia un perché alla base. Ormai fare musica è alla portata di chiunque, non ci vuole nulla a fare musica. Anche semplicemente solo con il telefono, ci sono app tipo Voloco o altre applicazioni simili che ti permettono di registrare anche senza una scheda audio, senza un microfono. Cioè ormai è alla portata di tutti, quindi chiunque può dire ok, ci provo, così mi va bene, divento famoso, faccio soldi. Il fatto che sia a portata di tutti è sì, ok, una cosa positiva, ma anche una cosa negativa, proprio perché ha permesso a chiunque di fare musica, e questo ha appiattito un po' il tutto. Perché è meno difficile fare musica, cioè le barriere d'accesso per arrivare a fare musica sono bassissime, quasi non ci sono. E quindi tutti possono fare musica così, da un giorno all'altro si mettono a fare musica e tutti quanti diventano cantanti. Cosa che una volta non era così. Una volta, se volevi fare musica, dovevi innanzitutto mettere su una band, perché appunto non esisteva computer, per fare musica ci volevano strumentisti e strumenti veri. Poi dovevi presentarti in uno studio di registrazione e proporre il tuo progetto e sperare che quello dello studio ti dicesse sì, ok, va bene, poi possiamo provare a registrare qualcosa. O comunque, se volevi farlo a pagamento, il tutto costava decisamente di più rispetto ad oggi, che è gratuito anche. Se lo fai a casa è gratuito, compri un microfono, ma appunto anche senza nulla. Però diciamo, se volessi farlo così discretamente da casa, quasi tutti hanno un computer, quindi basta che compri un microfono e una scheda audio e hai fatto. Volendo anche con 200 euro hai uno studio portatile, tra virgolette. Prima magari con 200 euro forse ci facevi un paio di ore di studio, però per produrre una canzone, mixarla, masterizzarla e tutto quanto era decisamente più complesso, e appunto non era per tutti, non era alla portata di tutti, anche dal punto di vista economico. E quindi anche il fatto che le barriere d'accesso per fare musica erano più alte già faceva una preselezione di base, perché se io, che mi rendo conto che sono stonato, che non so scrivere bene, o comunque che non ho nulla di diverso rispetto agli altri 10.000 cantanti che sono in giro, e per fare un album devo investire tanti soldi, allora dico aspetta, perché forse magari non lo faccio. E quindi già in partenza c'erano meno cantanti che ci provavano. Adesso appunto è tutto più semplice, quindi tutti possono farlo, ed è, essendo che è alla portata di tutti, si è appiattito tutto e nessuno si fa più la domanda perché dovrei fare arte, dovrei fare musica. Io non sono scarso né a cantare, né a produrre, né tantomeno a scrivere, però il perché me lo sono chiesto lo stesso. E la risposta è che io voglio fare musica perché voglio lasciare qualcosa nel mondo, voglio ispirare e voglio anche cambiare la musica, che ormai non ha più nessun perché. E anche se posso cambiare poco, quel poco sono sicuro che ispirerà nuovi artisti a fare di meglio, o comunque a prendere anche spunto un po' da quello che ho fatto io e farne qualcosa di proprio. Alla fine credo che il senso di fare musica è quello di dare una visione propria, appunto, dell'arte e della musica. Può servire anche per sfogarsi, certo, però sicuramente farlo solo per sfogarsi, o comunque solo perché ti piace, è troppo riduttivo e anche forse un po' disonorante per la musica. È per questo che ho creato il mio stile, il mio progetto artistico, che si differenzia rispetto a tutti gli altri che fanno musica. Se sei interessato al mio progetto e alla mia musica, seguimi.